오늘 제목에 복음 운동해야 할 이유라고 말씀 하나님 주셨습니다. Il titolo di oggi è La ragione per cui bisogna fare il movimento dell'evangelismo. 결론은 안 하면 너도 죽고 나도 죽고 내 후손도 죽으니까 그렇습니다. E la conclusione di questo è perché se non lo facciamo noi o se non lo fa nessuno, allora i discepoli non vivranno. 왜냐하면 이 땅에는 세 개의 나라가 있잖아요. Perché su questa terra ci sono tre tipi di mondi, nazioni. 하나님 나라, 세상 나라, 사탄 나라가 있습니다. C'è il mondo del Signore, di Satana e del mondo e la nazione del mondo. 그런데 우리가 만약에 사탄이 없으면 하나님 나라, 세상 나라 여기에만 살고 있겠죠. E se non ci fosse per esempio la nazione di Satana, allora noi vivremmo o nel mondo o nella nazione del mondo o la nazione del Signore. 그 상태는 우리가 죄짓지 않은 상태였을 때, 창세기 3장 사건 이전이었을 때는 그랬습니다. E questo succede quando noi non avevamo il peccato, quindi prima del Genesi capitolo 3. 그때 주셨던 축복들이 창세기 1장 28절이잖아요. E quelle benedizioni che erano presenti in noi erano quelle descritte in Genesi capitolo 1 versetto 27-28. 그 내용이 너는 생육하고 번성하고 땅 위에 충만하고 하늘과 땅과 바다에 있는 모든 것을 다스리라 그랬어요. E in questo verso c'è scritto appunto il Signore ci dice di moltiplicarci, di regnare e dominare su tutte gli esseri presenti in questo mondo. 문제는 이 엄청난 거를 우리가 다 빼앗겼다라는 거예요. Però la cosa importante è che tutte queste benedizioni ci sono state a mancare. 왜 사람들이 남의 땅을 따먹으려고 그러고 남의 돈을 훔치려고 그러고 동물이나 이런 걸 보면 이렇게 조련을 서커스 같은 데 가면 그런 식으로 사람을 관리를 하고 이렇게 조련을 하려고 하는 이유가 우리 속에 창조하실 때부터 그 주셨던 충만한 축복의 그 DNA가 있기 때문에 그렇습니다. Infatti se vediamo anche in questo mondo adesso l'uomo cerca di regnare sull'economia o certe volte anche cerca di regnare sugli animali, facendo per esempio il circo, e queste sono delle cose presenti nel nostro DNA spirituale sin dal principio. 이번 주에 다락방 하는데 어떤 세 가지고 물어보더라고요. 복음이 도대체 뭐냐 묻더라고요. Questa settimana facendo lo studio della Bibbia con un nuovo fedele, lui mi ha detto che cos'è il Vangelo. 이 사람이 이제 무슬림이니까 이제 제가 그냥 보통 때 제가 대답해 주는 걸로 하면 안 되겠더라고요. E siccome lui era un ex musulmano, ho pensato di non rispondergli con una risposta banale. 하나님 지혜를 주셔서 제가 뭐라고 설명을 했느냐. 한마디로 하면은 그리스도를 복음이라고 한다라고 얘기를 했습니다. E grazie alla saggezza che il Signore mi ha dato, gli ho detto che il Vangelo è Cristo. 그런데 그리스도가 누구며 왜 믿어야 하며 왜 우리가 이분을 마음에 받아들여야 하는지도 복음이다. E allora cercare di capire chi è Cristo, come credere in Cristo e come accettare Cristo, anche questo è già il Vangelo. 그리고 그러면 그분이 무엇을 하셨고 무엇을 하시고 있고 또 무엇을 하실 것인가에 대해서 아는 것도 복음입니다. Il fatto di voler conoscere anche quello che ha fatto, quello che fa e quello che farà, anche quello è Vangelo. 그리고 우리는 이 땅에 살면서 왜 이렇게 어렵고 힘들고 고통 가운데 있는 일이 많을까? 사탄은 왜 있을까? 이것에 대해서 아는 것도 복음이다. E anche cercare di capire come mai c'è Satana in questo mondo e qual è il suo ruolo, anche quello è Vangelo. 요한복음에 분명히 말씀하셨어요. 이 성경이 복음이에요. In Giovanni c'è scritto che la Bibbia è il Vangelo. 요한복음 19장 31절에 보면은요. Provate ad andare a vedere Giovanni, capitolo 19. 죄송합니다. 20장 잠깐만요. 죄송합니다. 20장 31절에 보면은요. Giovanni, capitolo 20, versetto 31. 이것을 오직 이것을 기록함은 ma questi sono stati scritti 너희로 예수께서 하나님의 아들 그리스도이심을 믿게 하려 하며 affinché crediate che Gesù è il Cristo 또 너희로 믿고 그 이름을 힘입어 생명을 얻게 하려 하며 e affinché credendo abbiate vita nel suo nome. 우리가 성경을 읽어야 되는 이유 그리스도를 아는 방법이 여기에만 기록이 되어 있기 때문에 그렇습니다.
il motivo per cui noi dobbiamo credere appunto nel Vangelo, ovvero nella Bibbia, è perché c'è scritto come credere nel Vangelo nella Bibbia. 그런데 그리스도가 누군지를 모르고 하나님을 믿는다고 하는 사람들이 의외로 많아요. E però ci sono tante persone che non sanno chi è Cristo, ma che dicono di credere nel Signore. 그거는 자기 생각이죠. E quello è il loro pensiero. 학교를 학생이 이제 다니잖아요. E uno studente frequenta la scuola, 근데 얘는 학교를 늘 출석을 해야 되는데 안 해. 이름은 적혀 있는데 학교 출석을 안 해. 수업을 안 들어가요. e è come se fosse uno studente che è registrato ma che non fa mai presenza. 그러면 학교 수업의 과정을 압니까? 무슨 과목이 어떤 진도가 나가는지 압니까? E quindi non sa il programma della scuola. 이런 거를 교회에서는 뭐라 그러냐? 교회만 다니는 껍데기 신자라고 합니다. E in questo nella Chiesa, come viene chiamato come un fedele che semplicemente fa il ruolo di una buccia. 이런 사람들이 평안이 없고 하나님의 말씀이 없으니까 늘 불평불만, 인생도 별로 뭐 순탄하지 않고 그런 삶을 살죠. E la caratteristica di queste persone è che non hanno la pace e che hanno continuamente delle peripezie nella loro vita. 복음 운동해야 할 이유는요. 그런 사람도 건져내야 되고 나도 살아야 되고 그런 겁니다. Il motivo per cui dobbiamo fare quindi questo evangelismo è per salvare sia me stesso ma anche gli altri. 어제 또 누가 저한테 또 이제 이렇게 문자가 왔어요. 그러면서 누구는 마약을 하고 무슨 문제가 있는데 뭐 당신한테 이렇게 속이고 이렇게 뭘 한다 뭐 이런 얘기를 저한테 하더라고요. E ieri ho ricevuto questo messaggio in cui dicevano che una persona stava facendo uso di droga e che quindi stava cercando di mettere in trappola appunto un'altra persona. 그 제가 그랬어요. 마약 환자도 동성애자도 살인자도 말씀을 받아야 된다. 하나님을 믿어야 된다. 그 눈으로 교회에서 교회 안에 성도들을 돌아보지 않는다면 뭐하러 하나님이 예배드리라고 하셨겠느냐 생각을 바꿔라. 이제 그 얘기를 했습니다. E io ho detto appunto a queste persone di vedere tutte le persone, che siano persone che sono dipendenti da alcol o da droga o da stupefacenti, che devono comunque sia far parte e conoscere il Signore. 우리 하나님은 단 한 번도 마약 중독자, 동성애자, 알코올 중독자를 만드신 적이 없어요. Perché il Signore non è un Signore che ha creato i dipendenti. 문제는 인간이 하나님을 만나야 되는데 하나님 안 만나고 다른 걸 만나서 자기 그 문제를 해결하려고 했기 때문에 그렇게 된 거거든요. Però il problema risale all'uomo stesso, che l'uomo non essendo insieme al Signore sta cercando qualcos'altro. 사탄이 그것을 이용을 한 거죠. E Satana usufruisce di questa necessità. 그래서 누가 그러면 이 세상을 이렇게 불행하게 만들었느냐? 원인은 우리가 사탄이라고 하잖아요. E allora qual è la ragione principale? 근데 문제는 내가 사탄의 도구가 된 거잖아요. E noi indirizziamo questa ragione a Satana, ma in realtà è Satana che utilizza noi come suo strumento. 그러면 문제가 생기고 복잡하고 엉망진창인 이유는 내가 사탄의 통로로 내 생각과 마음과 감정을 줬다라는 거예요. Però io, essendo stata utilizzata come strumento, sono solo io che mi sono fatta influenzare anche dai miei sentimenti. 내 속 사람을, 내 겉 사람을 사탄에게 집중할 거냐, 하나님께 집중할 거냐, 여러분 인생이 달라지죠. E dobbiamo vedere, analizzare se io devo interessarmi e orientarmi verso le cose del Signore o verso le cose di Satana. 그래서 하나님이 문제가 생기자마자 답부터 주셨잖아요. 여자의 후손, 처녀가 아들을 낳을 거다. E infatti il Signore poi appena ci dà appunto questa strada dice che arriverà questa salvezza dalla Vergine Maria. 처녀가 아이를 낳을 수 있나요? Può una vergine far nascere un bimbo? 그러면 처녀라는 뜻을 알아야죠. Bisogna capire la definizione di vergine. 아가씨하고 처녀하고 다르죠, 단어가. E è diverso vedere una giovane donna e una vergine, sono due cose diverse. 그런데 세상에서는 그냥 아가씨, 여자, 결혼 안 하면 아가씨. 단어를 자꾸만 구별이 안 되게 자꾸 사용을 해요. 그래서 여자가 아들을 낳았다라고 요즘 성경에는 그렇게 번역을 해놓은 거예요. Però in alcune Bibbie contemporanee spesso viene definita come invece
che arriverà appunto, partorirà una donna e quindi non viene definita bene la definizione di vergine. 이런 거를 성경에서 우리가 여러분 집중해서 읽다가 보면 하나님이 깨닫게 하실 때가 있어요. 그래서 여러분 성경 읽을 때 그냥 소설 읽듯이 읽으면 안 되고 많은 내용을 읽을 필요도 없습니다. 여러분이 읽어야 될 그 부분에 묵상하면서 읽으시는 게 굉장히 중요합니다. E quindi è importante quando si legge la Bibbia non leggere semplicemente le parole, ma cercare di meditare su ciò che si sta leggendo. 그러면 왜 사탄이 우리 인간을 통해서 자기 하고 싶은 자기 나라를 만들려고 할까요? E allora come mai Satana, usufruendo di noi, cerca di creare una propria nazione? 땅 끝까지 이르러 다 증인이 되고 온 세상 사람들이 이 복음을 들어야 세상이 끝이 오거든요. 그래서 이 세상에서 복음을 들으면 안 되는 거예요. 자기가 끝이 나니까. E c'è scritto nella Bibbia che si porrà fine a questo mondo quando tutti ascolteranno il Vangelo, e quindi quando ascolteranno tutto il Vangelo significa che la nazione di Satana non ci sarà. 사탄이 제일 두려운 것이 한 사람이라도 구원받는 거예요. E ciò che teme di più Satana è avere un fedele in più su questa terra. 이 땅 끝까지 복음이 전파돼야 되는데 그거를 사탄은 막아야지 자기 종말이 안 오는 거예요. E se l'evangelismo avviene alla fine di tutti i confini, allora la nazione di Satana non ci sarà. 성경에 보면 나옵니다. 사단이 영원히 갇히는 감옥이 나와요. E nella Bibbia c'è scritto che c'è questa prigione eterna, 그 지옥이죠. 지옥은 사탄의 감옥이죠. e questo viene chiamato appunto inferno. 사탄이야말로 세상 표현으로 운명사주팔자가 정해졌어요. E detto nelle nostre parole, il destino, diciamo, di un non fedele è già segnato, 사단의 마지막은 거기거든요. perché alla fine di un fedele appunto è verso questo luogo. 우리 이제 입장을 바꿔보십시다. 우리가 만약에 시한부 인생이라 칩시다. 정확하게 알아요. 나는 언제 어떤 식으로 죽을 거다 이제 알아요. E facciamo finta che noi conosciamo come e quando moriremo. 그럼 두 가지가 나오겠죠. 하나는 그냥 아무데나 살아버리든지 아니면 하나는 하루하루를 너무 소중하게 어떻게 이거를 어떻게 살까 집중하면서 살겠죠. E allora le persone si divideranno in due, ovvero le persone che vivranno così a caso, o se no le persone che vivono gioendo, diciamo, di ogni giorno prezioso. 그래서 사단이 그렇게 사는 거 아니겠습니까? 그래서 이 세상을 엉망으로 만드는 겁니다. 자기 때가 오지 않게 하려고. E quindi perché questo non avvenga, Satana continua ogni giorno a creare caos. 그러니까 여러분들이 복음 흐름을 타지를 않고 복음에 관심이 없고 이러면은 사단이 만들어 놓은 문화가 나한테는 더 편하게 느껴지게 되는 거예요. E se continuiamo ad essere all'interno di questo flusso che Satana ha creato, allora noi ci porremo all'interno della sua cultura che lui ha creato. 실제로 이 일 때문에 예수님이 그리스도로 오신 거예요. Ed è per questo motivo che Gesù, in verso di Cristo, è arrivato sulla terra. 다시 봅시다. 왜 그리스도가 오셔야 됩니까? E come mai deve arrivare sulla terra Cristo? 그리스도 뜻이 뭔지 다시 한번 확인해 봅시다. E proviamo a rivedere la definizione di Cristo. 기름 부음을 받은 자, E colui che è stato unto, 하나님이 기름 부으신 자 이 말이에요. quello significa che il Signore ha unto Cristo. 왜 기름을 부으십니까? E perché lo ha unto? 모든 것을 쉽게 말을 하면 옛날에는 기름의 의미가 모든 것을 깨끗게 하는 의미가 있고 어떤 권위를 상징하기 때문에 하나님이 예수라고 하는 인간으로 태어난 하나님의 아들한테 그리스도의 일을 시키기 위해서 기름을 부으신 거예요. E in passato lo si fingeva qualcosa se lo si voleva rendere più pulito, più puro. Infatti Cristo viene unto appunto perché ha ottenuto il ruolo del Signore. 그러면 그리스도의 일이 뭡니까? Allora qual è il ruolo di Cristo? 제사장의 일을 하러 오신 그리스도예요. Ovvero è arrivato a fare il ruolo del sacerdote. 제사장이 하는 일은 죄를 용서받도록 예배를 하나님 앞에 드려주죠. Ed è colui che sacrifica appunto questo peccato per poter fare il sermone al Signore. 구약 시대 때는 제사장만 하나님의 성전에 들어갈 수 있었어요. E nell'Antico Testamento solamente il sacerdote poteva entrare a fare il sermone. 성전에 들어가기 전에 예를 들어서 제가 하나님 앞에 죄 용서를 구해야 되면 그 양이나 염소 중에 1년 된 어린 것을 갖고 가서 안수를 하고 목에 피를 흘리게 해서 그거를 번제로 드리죠.
E nell'Antico Testamento solamente il sacerdote poteva entrare appunto nel tabernacolo sacrificando questo piccolo agnello e facendo in modo che possa sanguinare sin dal collo in modo da poterlo rendere come sacrificio. 그런데 반드시 모든 거를 태워서 재로 만들어야 돼. Dopodiché doveva essere appunto bruciato in modo da poter dare le ceneri, 왜냐? 내 죄가 재와 같이 용서받았다라는 뜻이에요. e questo significa che il mio peccato è stato risolto come le ceneri di quella bestia. 그 속에 하나님의 절대 사랑이 들어있죠. E all'interno di questo è presente l'assoluto amore del Signore, 한번 용서하시면은 깔끔하게 완전하게 용서를 해주시는 거예요. ovvero se Lui ci ha perdonato proprio sin dal principio. 구원의 가치가 그런 거예요. E quello è il valore della salvezza. 그리고 이 예수님이 선지자로 오셨다고 예수님이 직접 말씀하셨어요. 나는 길이고 진리고 생명이다. E poi è arrivato Cristo come profeta dicendoci che Lui è la via, la verità e la vita. 근데 그 길이고 그 생명이고 그 진리다 그랬어요. Però Lui ha detto che Lui è quella vita, quella verità e quella vita. 어떤 길? 하나님 만나는 길. Ovvero quella strada che ci porta al Signore 어떤 생명? 하나님의 자녀돼서 영원한 생명을 얻는 그 생명. e quella vita che ci permette di ottenere una vita eterna 어떤 진리? 하나님이신 그 자체, 말씀 그 자체. e quella verità che invece ci porta a conoscere la parola del Signore. 여러분이 믿는 예수님은 이분이에요. Il Gesù che noi crediamo è questo Gesù 이분이 우리한테 무엇을 요구하십니까? e Lui che cosa ci chiede in cambio? 나를 좀 믿어라. 이거 요구하세요. Ci chiede di credere in Lui. 왜냐? 나를 믿으면 너희들 생각하는 모든 거 이유도 원리도 알고 이유도 알고 인생 목적도 알고 왜 인생이 꼬였는지도 알고 다 알 수 있다. 그 나를 믿어라. 그러셨어요. E Gesù ci dice tu credi in me e io cercherò di appunto farti conoscere il principio e l'obiettivo di tutte le cose dei tuoi problemi. 근데 우리가 안 믿죠, 솔직히. Però noi non crediamo in Gesù 못 믿기도 하고 안 믿기도 합니다. e non vogliamo credere, ma certe volte non possiamo credere. 안 믿는 것은 내가 그만큼 관심이 없어서고요. E se io non credo è perché non sono interessata, 못 믿는 것은 몰라서 못 믿는 겁니다. e quando invece io non posso credere è perché non so credere. 그래서 그를 알기를 힘쓰라 그랬어요. Infatti ci dice che noi ci dobbiamo sforzare per credere in Lui. 정말로 믿으려면 어떻게 해야 되느냐 그러면 Allora, per poter credere veramente cosa dobbiamo fare? 내 관심이 예수님한테 가 있어야 되죠. Noi dobbiamo essere prima di tutto interessati a Gesù Cristo. 예수님이 나를 사랑한다 했으니 얼마나 사랑하는지 한번 찾아보자, 알아보자. E siccome Gesù ha detto che Lui ci ama, allora dobbiamo vedere quanto ci ami. 그것을 여러분들이 한번 딱 체험하잖아요. 말씀으로나 어떻게 영으로나 깨닫게 되잖아요. 한량없는 은혜, 감당할 수 없는 은혜가 오는 겁니다. E se noi sperimentiamo questo suo amore, allora vedremo che c'è questa illimitata grazia. 내가 뭔데 나 때문에 십자가를 지셨을까? Ovvero perché chi sono io perché Lui si sia sacrificato sulla croce. 나도 아는지 나도 모르는 죄도 이렇게 많은데 왜 나를 용서하신다 할까? E allora come mai Lui è in grado di perdonare anche tutti i miei peccati? 왜 내 인생을 책임지신다고 할까? 뭐 때문에? E per quale ragione Lui si è preso la responsabilità della mia vita? 사랑하시니까요. E questo perché Lui ci ama. 이 사랑을 이 세상에서는 자기 마음대로 해석을 하잖아요. Però questo amore spesso viene interpretato in modo sbagliato in questo mondo. 교회에서 가난한 사람 뭐 좀 안 도와줬다고 그거 보고 교회에서 사랑이 없대요. E per esempio in alcune chiese se non si aiuta una persona dicono che quella chiesa non è piena di amore. 하나님도 참 제가 한 번씩 가다 웃어요. 하나님 스트레스 받겠다. 하나님의 수준을 가지고 우리를 이해를 해주려니까 너무 괴롭겠다. 이 생각이 한 번씩 해요. E certe volte penso che è il fatto che solamente perché noi siamo credenti dobbiamo fare atti buoni e vedendo questo penso che anche il Signore debba essere molto stressato. 이 그리스도를 알고 믿고 사랑하는 자에게 하나님이 복음 전하는 힘을 주셔요. E soltanto a coloro che capiscono questo grande amore appunto del Signore, il Signore dà la forza di fare questo evangelismo. 근데 희한한 거는 복음을 전했는데 귀신이 도망을 가더라는 거예요.
Però la cosa strana è che se questo Vangelo viene poi diffuso, i demoni scappano via. 귀신아 떠나라, 사탄아 떠나라 안 했는데 떠나더라고요. E anche se io dico a questi demoni di non dico niente, di andare via, comunque sia se ne vanno via. 왜냐? 만물을 복종케 하는 그 이름 예수. 그 이름 때문에. Perché è presente appunto colui che fa paura a tutti gli esseri, che è appunto Gesù Cristo. 제가 전에도 말씀드렸잖아요. 제가 어떤 무슬림 꼬맹이를 복음 전하고 걔가 혈액 문제가 있어서 불치병으로 얘가 그렇게 이제 목숨도 언제까지 갈지도 모르고 걔한테 예수님을 영접시킨 것밖에 없어요. 그런데 걔가 나와버렸어요. 제가 이태리 돌아오고 나서. E non so se ve l'ho raccontato, però c'era questo bambino che aveva problemi di salute dal punto di vista del cuore, cardiaco, e le ho dato appunto questa parola e quando io sono tornata in Italia ho scoperto che lui è stato guarito. 이게 예수 이름의 능력이에요. E questa è la forza di Gesù Cristo. 그럼 그날 영접했는데 안 나오면 또 능력이 없으십니까? E però se quel giorno comunque sia lui ha ricevuto la parola e poi non è stato curato, allora questo significa che la parola del Signore non ha effetto. 숨어서 예배드리고 예수 믿는 표도 못 내는 이 사람들이 모여서 그날 그 꼬맹이 영접하는 날 같이 모여서 기도한 것 자체로 성령이 역사하신 거죠. Il fatto che quelle persone si siano riunite per poter pregare per questo bambino, già questo è l'effetto della parola del Signore. 여러분과 저는 비밀 선교사예요. Perché noi siamo, sia io che voi, siamo tutti dei missionari segreti. 여러분들이 그리스도를 더 나의 것으로 믿고 뿌리 내리고 하면 할수록 여러분 가만히 있을 수가 없어요. 복음 말하고 싶어져요. Perché più il Vangelo diventa una cosa mia, allora più è per noi normale, naturale cercare di evangelizzare. 그래서 이 그리스도는 마귀의 일을 멸하기 위해서 오셨다고 요한일서 3장 8절에 분명히 적혀 있잖아요. E per questo motivo nel primo Giovanni capitolo 3 versetto 18 c'è scritto che noi siamo presenti su questa terra per evitare, per impedire il lavoro di Satana. 마귀의 일은 하나밖에 없습니다. 인간을 망하게 하는 게 마귀의 일입니다. E il lavoro di Satana è uno solo, detto in generale, ovvero quello di far fallire l'essere umano. 여러분이 볼 때 망하게 하는 게 그 사람이 이상한 중독이 되고 뭐 사고가 나고 이래야지 망하는 것 같습니까? E vi sembra che il fallimento di una persona umana possa essere solamente il fatto di dipendere da qualcosa? 많은 사람들이 히말라야에 가서 힐링 받고 온대요. E molte persone dicono che vanno sulla montagna dell'Himalaya per essere curati. 그러면서 그때 가서 요가도 하고 철학적인 생각도 하고 자연을 보면서 뭔가를 얻어왔다라고 얘기하더라고요. E dicono che vanno a fare su questo monte un po' di meditazione e yoga per ottenere la cura. 그것 또한 그들은 속은 거죠. 그 자연이 뭐예요? 하나님 만드신 천지 창조. 하나님 만드신 이거 세상을 보면서 감탄하고 온 거잖아요, 사실은. E cercano di andare appunto in questa natura a ottenere cura, che però la natura anche quella è stata creata dal Signore. 근데 사단이 이 사람들을 싹 속여가지고 그 산에 가면 무슨 특별한 영적인 뭐가 있는 것처럼 속이는 거예요. E però il lavoro di Satana è quello di far pensare all'essere umano che andando su quel monte Himalaya qualcosa si curerà. 한번 갔다 오니까 너무 좋거든요. 다음에 또 가야지. 문제가 있고 어렵고 힘들면 거기 또 가야지. 그러면서 그게 자기의 신앙이 되는 거예요, 여러분. E se queste persone dicono che hanno ottenuto appunto forza andando su questo monte, allora ci ritorneranno e ci ritorneranno in continuazione e quella per loro diventerà una propria religione. 그러면 일반 사람들이 볼 때는 그 사람 여행 가는 거니까 좋아 보이잖아요. Però agli occhi degli altri potrebbe essere che lui va su quel monte giusto per vacanza. 근데 계속 망하러 가는 거예요. 그러다가 귀신에게 완전히 사로잡히죠. E poi in realtà va appunto verso la strada, verso il fallimento e continua poi sempre di più a fallire. 예수님 자신이 십자가에서 대신 갚아주는 우리의 문제를 대신 갚아주는 대속 제물로 드려졌거든요. E durante la crocifissione Gesù Cristo è colui che si è sacrificato e ha perdonato al posto nostro. 그러면은 예수님이 십자가에서 그러셨어요. 다 이루었다. 이 말은 내가 다 갚았다 이 말이에요. E durante la crocifissione Gesù Cristo dice che tutto è stato compiuto, ovvero tutto è stato perdonato.
내 과거, 현재, 미래 모든 것을 다 갚아주셨어요. ovvero è colui che si è sdebitato del nostro passato, presente e futuro. 그분한테 감사하다, 그분에게 예배드리고, 그분에게 헌금하고, 이게 여러분 우리가 아깝습니까? Ed è per questo motivo che noi ringraziamo, diamo delle offerte e lodiamo appunto Gesù Cristo per questo motivo. 우리가 이 사랑을 받기만 하지 베풀 줄은 몰라요. 우리 너무 이기적이에요, 하나님한테. E noi davanti al Signore siamo degli egoisti perché comunque cerchiamo di ottenere il suo amore, però non diamo niente in cambio. 우리가 정말 믿을 때 반드시 오는 증거들이 있습니다. E quando noi veramente crediamo appunto nel Signore ci sono delle testimonianze. 말씀이 이루어져요. La prima cosa è che la parola si realizza. 아브라함한테 창세기 12장에 하나님이 오늘 약속의 말씀을 주셨는데 아브라함 죽고 한참 뒤에 요셉 죽은 후에 그 결과가 왔잖아요. E anche appunto nei versi che noi abbiamo letto, poi dopo un po' dopo tanto tempo ci sarà la conclusione di questa promessa che il Signore ha fatto. 그럼 그 사이에 이스라엘 사람들은 하나님을 왜 기도를 안 들어주셔라고 생각을 했어요. E dopo però tutto questo momento in cui sono passati degli anni, il popolo di Israele penserà come mai il Signore non ci risponde. 하나님이 얼마나 많은 힌트를 주고 얼마나 많은 안내를 해주셨는데요. Però non sanno che in tutto questo periodo di tempo il Signore è colui che ha cercato di dare direzioni e guide, 안 듣는 거죠. ma sono loro a non aver ascoltato. 내 눈에 보이는 거, 입에 들어가는 거, 귀에 들리는 게 좋으니까 하나님이 하라는 거 안 듣는 거예요. Perché si sono interessati più alle cose che riescono a vedere con i propri occhi invece che ascoltare il Signore. 점점 복음이 약해지는 세상이 지금 오고 있잖아요. E adesso stiamo vivendo in un mondo in cui la parola del Signore sta sempre di più sbiadendo. 여러분 유튜브에 한 번씩 굉장히 크고 인기 있는 그 설교자들 한번 들어보세요. E provate ad ascoltare i sermoni che sono presenti per esempio su YouTube riguardo ai pastori molto famosi. 달콤한 말을 많이 합니다. E dicono parole molto invitanti. 예수 생명보다는요 삶에 대해서 많이 합니다. E invece di parlare della vita di Gesù, parlano molto più della vita quotidiana. 그리고 성공하는 인생, 축복받는 인생 그런 얘기 많이 해요. E parlano di come ottenere successo e di come ottenere benedizione. 또 아니면 막 보는 데서 귀신 쫓아내고 하는 막 특별한 능력 보이는 이런 걸 많이 하더라고요. O se no ci sono pastori invece che fanno vedere dei superpoteri attraverso della parola. 우리 귀가 생명의 복음을 듣는 것에 훈련이 돼야 됩니다. Il nostro orecchio deve essere abituato ad ascoltare la parola vivenza del Signore. 자꾸 그런 설교를 좋아하는 사람들은요, 결국은 들을 거 없어요. Se noi ci abituiamo alla parola di quelle persone, allora non riusciamo ad ottenere appunto orientamento. 여러분 쇼핑몰에 가보세요. 1층부터 꼭대기층까지 다 훑어봐도 1층에서 봤던 게 마음에 드는 줄 알았는데 9층 가니 그게 또 마음에 드는 게 또 있는 거예요. 그래서 이리저리 비교하다가 못 사기도 하고 그런 거예요. È come quando noi andiamo per esempio in un centro commerciale e vediamo una cosa carina al primo piano e poi saliamo sempre di più e ne vediamo sempre di più belli, dopodiché non compriamo in realtà poi niente. 하나님의 말씀을, 교회를 그런 식으로 가는 세상이에요, 지금. E adesso ci troviamo in un mondo in cui la Chiesa è in questo stato. 그래서 여러분들만큼은, 저와 여러분들만큼은 정말 이 복음의 이 흐름을 놓치지 말아야 되고 이거를 정말 전달을 해야 됩니다. E almeno noi dobbiamo cercare di stare all'interno di questo flusso del Vangelo e cercare di rimanerci dentro. 그게 이방인의 뜰이고 기도의 뜰이고 어린아이의 뜰이에요. E questo è appunto non è altro che il cortile del pellegrino cortile dell'infanzia e della preghiera. 그렇게 해야 이 언약이 전달이 되거든요. E solo in questo caso il patto continuerà a diffondersi. 하나님이 하시는 방법은 시 공간을 초월하시잖아요. Il metodo del Signore utilizza il metodo che trascende tempo e spazio. 근데 우리가 이 공간의 제한을 받으니까 자꾸 우리 수준으로 하나님을 생각을 해요. E mentre siccome noi abbiamo sempre limite nel nostro tempo e nel nostro spazio, la vediamo sempre nei nostri occhi. 그래서 바울은 그걸 아니까 이 사단이 너희 발 앞에 속히 무릎 꿇고 상하게 하실 거다. 믿음으로 탁 선포를 한 거예요. E però poi vediamo per esempio personaggi come Paolo che invece dicono che il Satana si inginocchierà davanti a noi e crede già in questo. 그래서
복음 전하는 거에 우리가 다시 한번 좀 정신을 차려야 됩니다. Quindi anche noi dobbiamo ripensare nuovamente all'evangelismo, 전도의 대열에 내가 서면 내 후손도 나를 따라오죠. ovvero cercare di rimanere in fila nella fila verso l'evangelismo. 그리고 문제는 내가 살아요. Però la cosa che si ottiene è la salvezza prima personale. 내가 살면 신경질도 안 내죠. 짜증도 안 내죠. 기분이 좋고 감사하고 기쁘니까 옆 사람한테도 잘한단 말이에요. E siccome sono stata io prima di tutto ad essere salvata, ho questo ringraziamento, non mi arrabbio e cerco di essere sempre più gentile con le persone che stanno accanto. 스트레스가 없으니까 이런저런 질병도 없죠. E non essendo stressata non avrà neanche problemi di salute. 그래서 우리가 좀 리스토레이션을 좀 해야 되겠습니다. E quindi dobbiamo cercare di restaurarci. 그렇게 해야 내가 이번에 이제 이번부터 내가 하나님 믿는 내 자세를 좀 바꿔야 되겠다. 여러분 한번 그렇게 시도를 한번 해보세요. E quindi provare a pensare che io cercherò in questo istante a cercare di pregare e di credere nel Signore in un nuovo stato. 진짜 내가 언약을 좀 체험해야 되겠다. Oppure se io voglio veramente sperimentare il patto, 사람 살리는 사람이 돼야 되겠다. o che io voglia diventare una persona che possa salvare altri. 사실은 내가 내 문제가 많았는데 보니까 내 직장에 저 사람 거의 죽어가는 것 같다. 어떻게 도와줄까 고민 좀 하고 이런 거예요. E se per esempio ho un collega che comunque non mi sta tanto simpatico, ma che comunque vedo che lui deve essere salvato, provare a pregare per questa persona. 진짜 언약 속으로 들어가는 거 그게 복이에요. 복이 그거예요. E il fatto veramente di voler entrare all'interno di un patto, già questo è una benedizione. 정말 진짜 언약 속으로 들어가고 언약을 붙잡잖아요. 그때부터 하나님이 오력을 주셔요. E se io afferro veramente il patto, allora il Signore ci dà le 5 forze spirituali. 사람들이 자꾸만 능력 달래요. 하나님한테. 받아서 어디 쓰려고요? Le persone spesso pregano al Signore dicendo di darci la forza spirituale. 특히 신비주의 하는 사람들은 능력 엄청 좋아해요. E in particolare a coloro che credono invece già queste cose riguardo appunto i miracoli che il Signore può fare, spesso chiede la forza al Signore. 하나님이 성경에 나오는 수많은 기적들은요. 전도 선교하는 데 쓰라고 베풀어 주신 거예요. E i miracoli che sono descritti nella Bibbia sono dei miracoli che sono avvenuti al fine di evangelizzare. 그런데 거기에는 관심 없고 그때 그 장면만 생각, 그때 그 상황 너무 막 벅찼고 기뻤고 놀라운 힘 얻었던 그것만 생각하는 거예요. Però queste persone invece quando pensano ai miracoli pensano solamente al sentimento che hanno ottenuto in quell'istante al vedere questo miracolo. 그래서 놀라웠던 것을 여러분이 혹시 체험을 하셨다면 하나님 왜 나에게 이 은혜를 주셨지? 라는 질문을 하는 게 정상신앙입니다. Quindi quando invece otteniamo queste forze, dobbiamo vedere, cercare di capire come mai il Signore, al fine di che cosa ci ha dato questa forza. 여러분 혼자 찬양을 부르는데 오늘 이 찬양이 너무 감사하고 기쁘다. 하나님 왜 이렇게 나에게 오늘 이렇게 기쁨을 주시지?라고 여러분 그거 갖고 기도하고 질문해 보세요. E se per esempio abbiamo ottenuto questa pace, allora chiedere al Signore come mai noi siamo così felici, abbiamo ottenuto questa pace. 그것을 통해서 하나님의 계획과 뜻을 발견할 수 있습니다. E attraverso questo possiamo capire l'obiettivo e il vero significato del Signore. 진짜 해보세요. 그 찬양 가사를 보면서 왜 이 가사가 나에게 이렇게 마음에 와닿지? 그것은 하나님이 여러분에게 메시지 주신 거예요. E anche se leggiamo appunto questa lode, questo inno, provare a vedere come mai il testo ci dà quel significato. 메시지는 나에게 이해되도록 직접 전달된 내용이 메시지잖아요. E il fatto che si parla proprio della parola o del messaggio significa che quel messaggio a me ha colpito e quindi è rimasto in me. 그래서 하나님의 말씀이 나에게 메시지로 와야 돼요. Quindi la parola del Signore deve venire in me come se fosse un messaggio. 찬양 부르실 때 가사가 나에게 메시지로 와야 돼요. E quando noi facciamo un inno, il testo deve arrivarci come messaggio. 그래 해야 세상 음악과 찬양이 다른 거죠. Ed è per questo motivo che la lode e una canzone banale di questo mondo sono due cose diverse. 그래서 여러분들이 나는 이번에 새롭게 내 신앙생활을 좀 도전을 해봐야 되겠다. 여러분 한번 결단 한번 해보십시오. E questa settimana provate a sfidarvi voi stessi attraverso la vostra fede. 여러분도 응답 받아야 될래요. 절대 해결 안 될 것 같은 거나 이거 해결 받고 싶다. 하나님 도전하세요.
ovvero io voglio ricevere una risposta a questo mio problema attraverso questa preghiera, provate a sudare. 그럼 언제까지 기도하면 됩니까? E fino a quando dovrete pregare? 응답 받을 때까지. Fino a quando riceverete la risposta. 10년 걸릴 수도 있고요. E ci può mettere anche 10 anni 아니면 뭐 한 1, 2년 안에 끝날 수도 있어요. o anche un anno. 어떤 거는 생각만 했는데 응답 오는 것도 있어요. O se no ci sono cose che anche solamente nel pensarci abbiamo già ottenuto la risposta. 심지어는 아무 생각 안 했는데 막 응답이 막 와 있어. 근데 왜 줬는지도 mo를 때도 있어요. Invece ci sono casi in cui non abbiamo neanche chiesto la risposta, ma abbiamo ottenuto la risposta. 그때 정신을 차려야 되죠. Ed è in quel momento che dobbiamo risvegliarci. 이스라엘이 10번째 재앙 있기 전날 첫 번째 동물이든 사람이든 첫 번째 난 거를 하나님이 이제 마지막으로 다 죽여버리겠다고 하셨을 때에 하나님이 주신 게 있어요. E quando Israele aveva sperimentato appunto questo 10° miracolo, appunto, il Signore aveva chiesto appunto di far sacrificare tutti i viventi. 마지막 재앙 첫 번째 장남이든 동물이든 첫 번째 걸 다 죽이시기 전에 하나님이 이제 확실히 이스라엘을 내보내실 거니까 뭐라고 하셨냐면은 너는 각 사람 집에 가서 금, 은, 뭐 보물 이런 거를 다 구해라 줄 거다 그랬어요. E il Signore, prima di dare questa 10ª maledizione, dice appunto a tutto il popolo di Israele di raccogliere tutto l'oro e tutto l'argento perché gli sarà stato dato indietro. 430년을 노예를 살았는데 여러분 금조가리 하나 뭐 본 적이 있었겠어요? E se voi avete vissuto per 430 anni come prigionieri, saprete come è fatto un oro. 그리고 어디 쇼핑 갈 것도 아닌데 그 금은 보물을 다 달라고 하라 하고 또 준다네요. E poi il Signore ci dice che, anche se non sappiamo che cos'è, il Signore ci dice che ce lo darà. 그리고 아직 재앙이 하나가 남았어요. 아직 끝나지도 않았어요. E poi manca ancora la 10ª maledizione che il Signore diceva. 왜 주셨느냐? E perché il Signore dà questo tesoro? 좀 있으면 광야를 나갈 거예요. E questo perché loro andranno verso il deserto. 광야에 뭐 쇼핑센터가 있어요. 전당포가 있어요. 그거 가지고 어디다가 써먹어야 돼요. E nel deserto appunto non c'è luogo dove poter utilizzare questo oro prezioso. 성막 만들 거거든요. Ma questo oro verrà utilizzato per costruire un tabernacolo. 출애굽기 28장에 보면 성막 만드는 내용이 상세하게 나와요. E se vediamo nell'Esodo capitolo 28 viene descritto come fondare questo tabernacolo. 근데 그 전에 어떤 일이 생겼느냐? 모세가 하나님 만나러 산에 올라갔다가 안 내려오니까 이스라엘이 뭐야? 우리 인도하던 하나님은 어디 갔고 모세는 어디 갔어? 에이, 안 되겠네. 우리를 인도할 우리 눈에 보이는 신을 만들자. 그 얘기를 한 거예요. E però poi c'è un momento in cui Mosè scompare e va nel monte, va sopra il monte e il popolo di Israele che rimane senza nessun tipo di guida pensa a dover creare una loro guida e quindi creano questa guida attraverso questo prezioso oro. 그때 금송아지를 만들면서 그 금은을 거기다가 쓴 거예요. E utilizzano appunto tutto quell'oro che il Signore aveva raggruppato per costruire il tabernacolo, per costruire un idolo. 그래서 모세가 산에서 내려오고 나서 그걸 보고 완전히 막 분노했잖아요. E Mosè appunto una volta tornato poi sceso dal monte vede questo idolo creato e rimane senza parole. 또한 하나님도 다 죽이려고 그러셨어요. E anche il Signore stesso voleva uccidere tutto il popolo di Israele. 그때 모세가 중보기도 했죠. 하나님, 솔직히 저도 속상한데 여기서 죽으면 다른 사람들이 뭐라 그러겠습니까? 이스라엘 광야에서 죽이려고 하나님 이스라엘을 광야까지 이끌어냈다고 안 하시겠습니까? 좀 참으셔요. 이 얘기를 한 거예요. E in quell'istante Mosè fa una preghiera collettiva dicendo al Signore di non uccidere tutto il popolo di Israele perché se il Signore l'avesse ucciso adesso probabilmente le persone avrebbero pensato che il Signore ha fatto uscire il popolo di Israele per poterli uccidere. 저는 그렇게 제가 신앙을 그렇게 가지는 거가 신자인데 계속 가난하다, 신자인데 돈이 많다, 이 두 개는 다 이유가 있다고 저는 봅니다. E quando io penso che un fedele è estremamente povero o estremamente ricco, penso che ci sia una ragione. 신자인데 가난한 거는 하나님하고 나하고 방향이 안 맞으니까요. E se sono estremamente povero è perché il mio orientamento non combacia con l'orientamento del Signore. 그리고 저도 관리를 못하니까요. O è perché anche se mi viene dato del denaro non riesco a gestirlo. 신자인데 부자다? 신자가 부자일 경우에 여러분 세상에서 잘 살아라고 하나님 주시는 게 아니에요.
Mentre se un fedele è ricco non è perché deve vivere ricco su questo mondo, 그게 광야를 통해서 출애굽기를 통해서 하나님 우리한테 설명하셔요. e ce lo dice come esempio l'Esodo. 그래서 우리가 있잖아요. 하나님의 절대 주권을 인정하고 믿어버리면은 뭐든지 감사하고 뭐든지 평안하고 하나님 요구하실 때는 언제든지 오케이가 돼요. E se crediamo nell'assoluta autorità del Signore, allora tutte le cose che ci succederanno per un motivo e noi riusciremo a confermare di questo. 여러분 주위에 마약 환자, 정신문제, 중독자들 여러분 한번 생각해 보세요. E provate a pensare a tutti coloro che sono dipendenti di alcol o di qualche droga che sono di fianco accanto a voi. 하필이면 왜 내 옆에 있지? 왜 내 가까이에 있지? 생각해야 됩니다. Dobbiamo pensare a come mai queste persone siano a contatto con noi 하나님이 자꾸 우리 양심을 찌르시죠. e perché il Signore è colui che tocca la nostra coscienza 좀 가봐라. e ci dice a noi di andare verso questa persona 저 사람하고 얘기 좀 해봐라. e di parlare con questa persona. 그게 전도고 선교입니다. E questo è l'evangelismo e il missionariato. 이것 때문에 나를 나되게 하셔요. 하나님. E per questo motivo il Signore mi ha chiamato. 아, 나 언어가 잘 안 되는데 상관없습니다, 여러분. E se io non riesco a parlare bene la lingua, 우리 위대하신 구글님이 계시기 때문에 괜찮습니다. e non importa perché in noi c'è sempre Google. 여러분이 하려고 하는 마음만 있으면 돼요. E basta solamente il vostro cuore, la vostra anima che cerca di evangelizzare. 그래서 하나님이 여러분 때문에 나는 야를 너무 잘 뽑았다. 내 자녀로 난 너무 잘 삼았다. 하실 만큼 한번 하나님을 감동시키시는 여러분과 제가 되면 너무 좋겠습니다. E vorrei che tutti noi possiamo cercare di diventare, di evangelizzare il Signore in modo da rendere fiero il Signore in modo che Lui ci abbia chiamati come suoi figli. 이번 한 주간 동안 복의 근원 되시는 여러분이 가는 현장에 모든 사단의 일이 예수 이름 앞에 무릎 꿇는 일이 일어나기를 예수님의 이름으로 축복합니다. E vi benedico nel nome di Gesù Cristo in modo che voi possiate vedere il principio di tutte le benedizioni nel vostro campo. 기도하겠습니다. E preghiamo insieme. 하나님 아버지 감사합니다. Signore, ti ringraziamo. 이 놀라운 구원을 우리에게 허락해 주셔서 감사합니다. Ti ringraziamo per averci dato questa sorprendente salvezza. 정말 우리의 마음에 하나님을 향한 열심을 주시옵소서. E fai in modo che tu possa darci la tua forza all'interno dell'Evangelo. 그리고 정말로 죽어가고 있는 사람들이 너무 많습니다. E noi sappiamo che ci sono tante persone che stanno morendo in questo mondo. 우리의 무능함과 부족함을 아시는 하나님. E tu che non conosci le nostre debolezze 그들을 살릴 수 있도록 우리를 변화시켜 주시옵소서. e fai in modo che noi possiamo cambiare per poter diffondere la tua parola loro. 임마누엘의 삶이 어떤 삶인지 우리가 날마다 체험할 수 있도록 축복하여 주시옵소서. In modo che noi possiamo sperimentare ogni giorno la benedizione di Emanuele. 감사드리며 살아계신 주 예수 그리스도 이름으로 기도드렸습니다. Ringraziamo e la pregato nel nome di Gesù Cristo. 네.